C'è un raccontino che narra di un uomo inseguito da una tigre. A un certo punto arriva dove c'è un strapiombo e per salvarsi dalla tigre si butta lo strapiombo aggrappandosi a delle radici e rimane lì a penzolone. La tigre sopra, sotto un vero e proprio baratro di centinaia di metri, e lui, appeso a queste radici, comincia a urlare: aiuto, aiuto, qualcuno mi salvi, qualcuno mi aiuti. A questo punto una voce viene dal cielo e dice: dimmi, sono qui. Dice: ma chi sei? Sei Dio? Sì, sono Dio. Ti prego, salvami, farò qualunque cosa tu mi chieda, ma ti prego, salvami. Dio dice: benissimo. Molla la radice, lasciati andare. L'uomo rimane perplesso un attimo, poi comincia a urlare: c'è qualcun altro? Ecco, quell'uomo è esattamente l'immagine di ognuno di noi. Presi alla gola dalla paura, a lasciarci andare. La paura è un dato fondante del nostro essere. È anche normale, naturale, è qualcosa di biologico. Tutti gli animali hanno paura perché la paura ci serve per sopravvivere. Se non abbiamo paura della tigre, non scappiamo. Se non abbiamo paura del rombo della macchina che sta arrivando a tutta velocità, non ci spostiamo e veniamo investiti. Per sopravvivere abbiamo anche bisogno di. Ma quando poi la paura invece diventa una presenza psicologica ingombrante e non ha a che fare con fatti reali, oggettivi, ma diventa una paura generale della perdita, che è poi il prodotto ultimo della paura della morte, è il prodotto della nostra incapacità di accettare il fatto che tutto è impermanente e che tutto prima o poi finisce, noi compresi, e beh, allora a quel punto la paura non è più qualcosa che ci salva la vita, ma qualcosa che ci rende la vita impossibile o molto difficoltosa. La paura, quindi, questo tipo di paura, che è la radice di ogni tipo di nevrosi, ha la sua origine proprio dalla incapacità di accogliere, di accettare l'impermanenza e la morte. Fintanto che noi non accettiamo queste realtà fondamentali per la vita, continuiamo a crearci paure di ogni genere. Abbiamo paura di perdere il lavoro, di perdere le nostre relazioni, di perdere quel poco di benessere che abbiamo, di perdere la salute, qualsivoglia altra cosa. Viviamo in una situazione di paura continua che ci paralizza, che ci blocca, che ci toglie la capacità di affrontare la vita con apertura e con leggerezza. Questo tipo di paura è assolutamente paralizzante ed è da questa che dobbiamo in qualche modo uscire. Come ci racconta la storiella, l'unico modo per uscire dalla paura è lasciarsi andare alla paura, affrontarla, accoglierla e passare oltre. Choggyam Trungpa Rinpoche diceva: smile at fear, sorridi alla paura. Dobbiamo guardare i nostri demoni interiori, i nostri fratelli interiori e sorridere loro. Rendersi conto che sono solo pensieri, sono solo prodotti della nostra stessa mente. Sono inconsistenti. La paura della perdita dell'amore, per esempio,
non è la perdita dell'amore, è un pensiero sulla possibile perdita dell'amore, che è una cosa completamente differente. Quando lo perderemo ci faremo conto, è inutile averne paura prima. E così vale per qualunque altra cosa. C'è il famoso detto che dice, beh, quando ci sarà la morte non ci sarò più io, quindi che problema c'è? È la stessa cosa. Fin tanto che un problema reale non si pone, perché crearci paure di quello che potrebbe accadere? Quindi dobbiamo imparare a sorridere alla paura, accogliere, imparare a lasciarci andare. Nel mondo stesso in cui noi accogliamo la paura, la osserviamo, senza troppo attaccamento, senza troppa avversione, come ci viene insegnato nella pratica meditativa, ecco che la paura perde consistenza, la paura diventa qualcosa di assolutamente gestibile e anzi, alla lunga può diventare nutrimento per il nostro percorso umano e spirituale. Quindi, prima di tutto, impariamo a riconoscere le nostre paure, poi a riconoscere l'inconsistenza, poi a sorridere le nostre paure, e poi semplicemente lasciarci andare senza più paura alle nostre sensazioni, anche alle sensazioni paurose, anche alle sensazioni disturbanti, osservandole semplicemente per quello che sono, dei semplici pensieri, pure onde di energia senza nessuna consistenza intrinseca. Scrivo canzoni poco intelligenti che le capisci subito, non appena le senti. Canzoni buone per andarci la domenica al mare, canzoni buone da mangiare. Sono canzoni poco irriverenti, insomma canzoni come me, che ho perso tutti i denti. Canzoni per chi non ha voglia di abbaiare o di ringhiare, canzoni tanto per cantare. Canzoni che parlano d'amore, perché alla fine dai, di che altro vuoi parlare? Che se ti guardi intorno non c'è niente da cantare, solamente un grande vuoto che a guardarlo ti fa male. Perciò sarò superficiale, ma in mezzo a questo dolore, in tutto questo rancore, io canto solo per me. Le mie canzoni poco intelligenti che ti ci svegli la mattina e ti ci lavi i denti, canzoni per chi non ha voglia di pensare o di ascoltare, canzoni per dimenticare. Sono canzoni poco consistenti, insomma canzoni come me, che non faccio più ragionamenti, che voglio solo sensazioni, solo sentimenti e una tazzina di caffè. Canzoni che parlano d'amore, perché alla fine dai, di che altro vuoi parlare? Che se ti guardi intorno non c'è molto da cantare, solamente una tristezza che è difficile toccare. Perciò sarò superficiale, ma in mezzo a questo dolore, in tutto questo rumore, io canto un mondo che non c'è. Scappano alla gola senza tanti complimenti, canzoni come sberle in faccia per costringerti a pensare, canzoni per non restarci male. Quelle canzoni da cantare a squarciagola, come se 5.000 voci diventassero una sola. Canzoni che ti amo ancora, anche se triste, anche se dura, canzoni contro la paura. Canzoni che ti salvano la vita, che ti fanno dire no, cazzo, non è ancora finita, che ti danno la forza di ricominciare, che ti tengono in piedi quando senti di crollare, ma non ti sembra un miracolo che in mezzo a questo dolore, in tutto questo rumore, a volte basta una canzone, anche una stupida canzone, solo una stupida canzone, a ricordarti chi sei.
ricordarti chi sei. Ma non ti sembra un miracolo che in mezzo a questo dolore, in tutto questo rumore, a volte basta una canzone, anche una stupida canzone, solo una stupida canzone, a ricordarti chi sei.